Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Oggi faremo una storia LOL che si titola La challenge schiacciapulsanti, cioè che devi indovinare il testo della canzone o della parodia Cioè, no, la parodia no. Sarà un bonus, che sarà uno scherzo di Fires, che le LOL penseranno che sia davvero la canzone Ma in realtà è la parodia. Talmente originale che metterò quella di Luca Stipe, ragazzi Che sono talmente originali le sue parodie che mi piacciono da morire Perché io abito qui a Napoli, cioè non a Napoli, a Cisciano, però in provincia di Napoli Poi, per chi fosse romano, non ascoltasse le parodie napoletane, ma guardi quelle italiane Perché metterò le parodie napoletane Quindi questo video sarà dedicato solo ed esclusivamente ai napoletani Il punto della parodia sarà alla fine Poi, non guardate la fine voi romani iscritti Oppure voi inglesi iscritti Non guardate la fine perché non capite, ok? Ciao a tutti Buon neutrale Perché è notte, ma per chi guardasse il video di giorno, buongiorno Per chi guardasse il video di pomeriggio, buon pomeriggio, scusate E per chi lo guardasse di sera, buonasera Quindi, buon neutrale a tutti Ok? Tu non c'entri! Tu non c'entri! Scusate ragazzi, ma lei è la sfidante, già si voleva intromette Comunque, iniziamo il nostro show Oggi faremo la schiacciapulsanti challenge Scusate per mia mamma che ha parlato, però il canale è anche suo Accomodati King B Allora, io sono King B Per chi lo sapesse, e faccio il DJ Quindi penso di sapere tutti i testi delle canzoni Beh, anche io faccio la cantante Quindi penso di sapere tutti i testi Ok Metterò le inglesi, soprattutto Saranno due italiane, due inglesi E E E Una spagnola Però ci sarà anche uno scherzetto di Fires Scusate Alla fine, che vi ho già detto all'inizio del video Una parodia napoletana Il primo concorrente è Fresh Con la prima canzone Calipso Ok Procedo Gli spera che risolva tutto il signore, ma non è così No, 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 no No, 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 no Questi finti sorrisi mi mandano in crisi Oh, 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 oh Nemmeno tu credi a quello che dici lo so Basta così Questi finti sorrisi mi mandano in crisi Oh, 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 oh Fammi non li voglio nel mio viaggio Ho vetto la cintura Parte pronto l'equipaggio E saluta saliù Sventolo una bandana E se mamma è santa Sono figlio È verissimo Grazie Fresh con l'attesissima Osaki Saki Mamma mia, ora che brutta figuraccia farò Se non conosco la lingua indiana Come farò ad individuare il test No, stavo scherzando con Osaki Saki Perché lei non conosce l'indiano Quindi scherzavo Volevo mettere un'altra cosa Volevo mettere qualche canzone inglese conosciuta Ho messo Dammi, dammi, sardine al tonno Vabbè I hear every day I hear on time I'm not gonna watch The next one Dammi, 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 sardine al tonno Spero che ridiate dopo questo video Vediamo se è vero Infatti era vero Ma questa l'avevamo presa per scherzare Ora c'è King B Ora King B con Friends King B con Friends Ok Friends You say you love me I say you're crazy We're not a modern friend You're not my love You're like a brother We know where we like dance Vediamo se è vero You say you love me I say you're crazy We're nothing more than friends You're not my love But more like a brother I know you Since we were like 10 Yeah Don't mess Sì, è verissimo Anche se le parole sono un po' confuse Perché Noi siamo italiani Vero Scusate rami Per l'ultima C'è Fresh Con Calypso Spagnola No dai scherzo Vabbè ho fatto troppi scherzi quest'oggi Cosa era caduto? Il mio microfono Sì, il mio microfono Ok Comunque ho fatto troppi scherzi con loro Quindi Farei cantar loro proprio quella canzone Ok Questa volta premi il pulsante Qui Testo corretto Fate finta che abbia cantato in playback Che c'è? Mi è caduto di nuovo il microfono Comunque il testo è corretto perché lei ha cantato in playback Sì, io ho cantato in playback E con l'ultima canzone Che è una canzone bonus Sarà una canzone molto divertente La cantera King B Ok Cammino per la mia città E divento Sofia For Te mangio la sci Ragazzi Ho deciso di non Rifare questo bonus Perché Voi mettete i dislike Perché Direte Noi non siamo napoletani E non capiamo Non ci piace come parli tu in napoletano Sì Lo so Però Sono solo una bambina di quasi dieci anni Che ci posso fare? Vabbè Comunque Vi piacciono le mie unghiette? Se sì Scrivetemelo qui sotto nei commenti E se il video vi è piaciuto Iscrivetevi al canale Lasciatemi un like E attivate la campanella Per ricevere tutte le mie notifiche Seguitemi anche su TikTok Con il profilo di Mary29Lol E su Instagram Con il profilo di Maria Francesca Bogazzi Su Snapchat Con il profilo di M-Bas Bogazzi19 Ciao